E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki E io sono Stef, perché se li chiamo è Ratticatti E torniamo in questo fantastico gioco, questa volta in compagnia di Espy Jockey e Luca Esattamente, non potevamo non fare un video anche con loro, quindi finalmente ci siamo organizzati Ce l'avete chiesto in tantissimi E quindi, eccoci qui Ovviamente loro non hanno mai giocato al gioco, quindi saremo noi a dovergli spiegare tutte le meccaniche In questo caso Fere, ovviamente, a Luca e io ad Espy, purtroppo, per la mia fortuna Quindi sarà tutto più difficile per noi riuscire a fare una bella partita Perché dovremo spiegare anche a loro tutte le meccaniche E sarà davvero divertente, quindi buona visione Ciao Espy, come stai? Tutto bene Ma come mai io sono nudo e tu hai vestiti? Perché io sono un esperto di questo gioco, tu sei la prima volta che giochi È normale Guarda, guarda Oh Dio, che bello smoking Te lo dimostro subito Cosa è quella cosa che è dietro la schiena? Questa serve a fare questo, Espy Cosa? Un doppio salto? No Tu usi la bomboletta per andare tantissimo in alto È una roba strabella Ma la cosa più bella che so fare è questo Cosa sta cofinando? Com'è che si fa? Non puoi Perché non è lo smoking Non sei abbastanza figo per ballare, vedi? Vedi? No Dio, basta È una cosa che funziona così Espy, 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 torna qua Ti spiego Ragazzi, fatemi fare un discorso ad Espy perché qua non ha capito Vieni qui dentro Ci stiamo armando nel frattempo Vedi questi figlioletti? Tu non hai mai avuto delle responsabilità nella vita Per la prima volta ce li hai Questi figlioletti dipendono da te Tu devi giocare seriamente e so amarli Perché loro stanno dipendendo da te Perché pure un marato verde Hanno fame, esatto Non stanno bene Perché hanno troppa fame Quindi devi fare la persona seria quest'oggi Ma tu davvero ti fidi Espy come papà dei topolini Ok Quando le cianci dobbiamo partire Andiamo Sì, allora qua c'è una bomboletta Prenditela qua, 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 qua Prendi Ok Seguimi Ovviamente non puoi cascare in acqua Espy l'hai buttata Devi premere destro Aspetta Ok Mi vedi? Espy, Espy Attenta all'acqua Eh, attenta all'acqua Espy Dove sei rinato? Mi sa che non rinasce Mi sto dissetando, Steph, tranquillo Sì, certo, Espy Dove sei? Che almeno ti faccio tornare in vita Riproviamoci, Espy Forza, prendi la bomboletta Andiamo, andiamo, andiamo Questa volta i figlioletti non li devi deludere Allora, partiamo Ok Io atterro qua Qui c'è il cibo migliore, Espy Quindi è il nostro obiettivo Sei convinto di poter prendere il cibo migliore? Certo Sì, davvero convinto Allora Ho preso Anguria Io adesso me ne vado Espy, hai preso qualcosa? Ho preso, aspetta Espy Scappa, Espy Scappa, scappa, scappa Io ho preso un bel pollo Ho finito le uova Aspetta Eccoci Topolini Ok Allora, cerca di dare da mangiare a quelli che hanno Mi sa che ne sogniamo uno Guarda, Espy Se io da da mangiare a lui Se io da da mangiare a lui Lui finisce E quindi dobbiamo pensare soltanto a tre di loro Però ovviamente adesso rischiamo che questo che è quello che ha più fame muoia Però almeno così abbiamo fatto un punto Muoviamoci Muoviamoci C'è qualcuno che ci lascia le uova E comunque ti fanno pure male Ti fanno pure male Io vado qua Non so se riesco a tornare Non è una bella cosa Non è una bella cosa Zigo zago Zigo zago Non riesco Fanno per la nostra famiglia di Topi Eh ho preso Aghia Eh mi hanno steso Espy Mi hanno ufficialmente steso Povero Steph Fere con l'elmetto da gladiatore Si è fatta prendere la mano Eh lo so Chi è che sfamo a questo poveraccio qua Quello che ha più fame Espy Quello che ha più fame Ok Adesso devi fare una roba semi impossibile Dovresti arrivare da me e rianimarmi Perché altrimenti sono da solo Cambia bomboletta mi raccomando Ok l'ha fatto Meno male Non so voglielo fare Almeno uno a testa Mi sembra giusto Dove sei Stef Sei sicura È sul tavolo Sì dai Dai Espy non so se è una trappola So che è una trappola Vai Espy vai tranquillo Io sarei un po' spaventato Riportalo in vita Riportalo in vita Allora vai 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 Veloce voce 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 Anche perché Espy mi sembra un po' confuso Senza di te Non è abituato al gioco Ma sì sì È un topolino Che ne ho sfamato metà famiglia Ma sta zitto Ma che è metà famiglia Ma che è metà famiglia Da qui badare No non mi pare Arrivederci Arrivederci Ma perché mi butta tutto oggi Ti riprendo però Non posso avere sempre pietà Sì sì Fai quello che vuoi fare Lascia il pace questa volta Per me frenichi Non si merita questo Stef Ho preso il puntino Dove c'era l'acqua Espy sono caduto Anche a te piace fare il bagno Sono sdraiato in una spiaggia In questo momento Ciao Espy No No Devi andare verso l'u Dall'altra parte Girati Vai supera l'acqua Seguimi Arrivo Io voglio vedere Espy In questa impresa eroica Vieni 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 Sì Rianimami Rianimami Ok Velance Eccoli Espy Espy Inanimato Curry Aia Ehi c'è qualcosa di staglio dietro a questa roccia Ma quasi pena prendervi Io sono bugato Ma dai ma Mi sono bugato tantissimo Sono coricato a terra che corro Ma che cosa mi significa Oh però mi sto so scherzo Non mi sei finito Ma che va che Steph dai rialzati Non si striscia così Non devi strisciare Ragazzi Non è giusto Non posso neanche Guardate Tutto in regola Ma sono invincibile Mi potete colpire Aspetta vediamo Secondo me no Perché è invincibile Secondo me io risulto morto Espy Questa volta non dobbiamo fare una figuraccia Allora seguimi Non lo faremo sicuramente Perché in questa mappa sono un esperto Allora vieni con me Sì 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 Guarda Non devi dare indichiesto Vieni qua Vieni qua e prendi Prendi una Ok perfetto Seguimi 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 Praticamente noi ci possiamo muovere Sotto tutte queste Guarda Ci sono tutte le buche per topi Però aspetta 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 Ci sono loro Ci hanno visto Ciao Come ci hanno già visto Vedi La vedi Allora Espy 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 Loro da qua non possono passare Quindi li freghiamo Però Luca può sparare Luca può sparare Quindi fate attenzione Capisci Vieni Ho capito Vieni Vieni Mi sa che hanno capito anche loro Mi sa che anche loro l'ho capito Corri Espy Qua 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 In questo buco Ma dai Ho capito quale buco Steph Ok io sto qua Io sto qua Questo qua è un nuovo passaggio Che hanno aggiunto con l'ultima patch E mi è piaciuto tantissimo Adesso per non sprecare Troppa bomboletta Io vado qua Vado nel tostapane Espy dimmi che è tutto ok Ancora lì sotto Fere l'hai visto? È ancora qui sotto Espy ma dove stai? Ma ancora Non lo so Sto andando in posti strani Cosa vuol dire che non lo sai? Dove sta affinando? Espy Espy descrivi dove sei Dove sei tu Steph? Io sono in cucina a prendere cibo Espy Allora andiamo a vedere Ok io sto a scuola dalla casa Scusa Andiamo a vedere Muoviti Espy Sto buttando tutto il cibo Giù dal frigo Guardalo Così non ci dobbiamo arrampicare ogni volta Salgo da te No Salgo da te Non provateci Non ci arrivi Lasciatemi Il petto di sorpresa Ok Espy seguimi Ti vedi? Perché ce la possiamo fare a salire Ok Vieni qui sopra Il bigliardo Vieni qui sopra Perfetto Ok Poi Poi da qui noi andiamo qua Ok Che state andando Ce ne abbiamo dietro Muoviti a zigo zago Muoviti a zigo zago Altrimenti ci colpiscono Mi sparo Continua a stare sotto ogni cosa Sotto ogni cosa Sotto ogni cosa Ok qui Siamo arrivati Siamo arrivati al sicuro Ok Allora Spaviamo i due che hanno più fame Dai non rischiamo di far morire nessuno Sfamo l'altro Allora io sfamo questo Io rimango qua davanti Sfamo questo Ok Allora vieni qui Li freghiamo Vai vai copri l'altra Stanno c'è l'ascensore Luca secondo me stanno prendendo l'ascensore Non riesco a usarlo Espy Premiè Ah funziona ora Ha funzionato Sono da solo però Eh sì aspetta aspetta Adesso arrivo anche io Oh Eccomi Ok perfetto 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 Il problema è che loro sanno Dove siete? Non sanno niente Non hanno capito Ah sì forse l'ho capito Te l'ho detto Allora Di qui Teoricamente Io posso fare Ma perché butto ogni volta questa? Aspetta devo riuscirci Ok vado Prendila Mi sono incastrato Non riesco Fingimi Ah Come è andata a finire Stef Malissimo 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 Però ci sono Ci sono Ci sono Ok corri Però voglio qualcosa di più grande Voglio un ombrello Vi voglio pensare con un ombrello Ok Ahia Una sberla me l'hanno data Una sberla me l'hanno data Ce l'ho preso Perfetto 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 Ci serve del cibo Ci serve del cibo Espi Ok Tu distrai lì Che arrivo anch'io Ma che distraggo Perfetto Perfetto Sto qui sopra Sto qui sopra Perché è più difficile Ah Per esaltare ovunque Ti prendo Perché ho le ciabatte Super belle Ah ecco perché riesci a saltare Così bene Ho le ciabatte bellissime Wow Ok io prendo questo E vado via Espi Dimmi che hai preso del cibo Allora Espi tornerà verso il cibo Luca mi sta picchiando Aiuto Tranquillo Stai preso il cibo Era tutto un troll Aiuto Guarda qua sotto Oh guarda questo Mamma mia lo so Espi se non ti muovi In amore 1 Se non ti muovi In amore 1 Sto cercando di ricordare Dove l'hanno stato Mi devo curare Mi devo curare Una ti Ah Ok mi son curato Arrivo Ho bisogno di una nuova bomboletta Aprendo questa Vado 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 Nessuna delle due Luca Meglio la pace Piano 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 Perché Non mi hanno visto Cucina Mi hanno visto Sto salvando uno Stef a questo Ok mi ha salvato uno Arrivo Non è una scopa magica Sì è una scopa magica Lo so Però Aiuto Prima o poi dovrei scendere Arrivo Stef Ciao belli Ciao poveri Aiuto Ci serve qualcosa per saltare più in alto Sto voglio ti preoccupare Ok Espi io sto usando la scopa magica Per arrivare in base La macchina bisogna stenderlo Scappa Ok Spendiamo la cosa Via Spendiamo Via Lasciami Allora io Teoricamente posso fare così Guarda Guarda come cerca di raffarsi il cibo Quando Quando Non lo vedete E beh Questo è il mio cibo Ok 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 Non farmi Allora Quello che ha meno fame L'ho preso Ok L'ho preso Mi hanno steso sotto il biliardo Per favore No Espi non è possibile Non è possibile Mi hai lasciato solo Mi hai davvero lasciato solo Adesso stenderemo Mi spiace Però mi devi salvare Allora aspetta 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 Che questi qua Li faccio impazzire Cos'è La scopa magica Sì espi Io mi muovo così da due ore Guarda E vieni qua È il modo migliore di muoversi Allora Aspetta aspetta Qua c'è il momento più difficile Perché io devo scendere Acchiappare Ma chi è Ma chi è questa gente Ma lasciatemi in pace Ho seguito di tu No Li metto in silenzio No No Espi Sono morto Abbiamo perso Espi Eri molto visibile Con la scopa volante Quindi riuscivo Non è vero Molto facilmente Mi dispiace Perché ti dici Sì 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 Tutto Se dici un like Questa è la prima volta Che avete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao